Salve gente! Oggi meno video del solito. Avete visto la serie sulla Patagonia? Ma come no, che sono rimasto qui delle ore per raccontarvelo, dai! Beh, insomma, se le avete già viste, questo è un modo, diciamo, per integrare quello che ho già detto nei video. Cioè, in pratica è la registrazione dell'intervista che ho fatto qualche giorno fa a Radio Sound. E così intanto colgo anche l'occasione per ringraziare il buon Mike. E secondo me, visto che è un video molto lungo in cui in realtà non c'è così tanto da vedere, potete anche tenerlo in sottofondo, tipo podcast. E se a un certo punto vedete l'immagine che sparisce, non vi preoccupate, ma ho avuto qualche problemino con la registrazione. Sì ragazzi, buongiorno. E allora, visto che sono le 6 minuti dopo le 13, è arrivato il momento di iniziare la nostra puntata e di far partire la sigla. Dagli studi spaziali di 22HBG, con la collaborazione degli amici di Naturhaus, va ora in onda On The Mic. On The Mic, un programma gentilissimo. E amici, buongiorno, bentornati ad una nuova puntata di On The Mic, sempre qui in diretta da lunedì al venerdì dalle 13 alle 15, potete sentirci in FM, potete guardarci in radiovisione scaricando le app di FM World o di Radio Sound, e in sezione radiovisione vedete i nostri faccioni, perché oggi non sono solo, sono qui con Stefano. Stefano, ciao, buongiorno. Come va, Ste? Tutto bene? Bene. Ciao anche agli amici a casa. Stai vicino al microfono, bene? Eccoci. Che ti sentiamo. Ok, allora praticamente cosa succede? Che con Stefano ci siamo visti già tempo fa ed era venuto qui perché fa un sacco di giri, è un amante del pellegrinaggio, come sono un amante del pellegrinaggio anch'io, però è stato in Argentina, quindi quest'oggi andremo a parlare appunto di questo paese del Sud America. Se avete delle domande da fare per il Sud America e Argentina, il numero è... Scrivi o manda un vocale al numero 392 900 0202, sarai presto in diretta con noi. Ok, allora amici, in diretta con noi, siamo qui con Stefano. Allora, sei stato poco tempo fa appunto in Argentina. Com'è andata? Argentina e Cile. E Cile, tutte e due le hai fatte? Sì. Ok. Doppietta. Quindi dimmi il giro che hai fatto. Tanto sei stato via tipo un mese, no? Siamo stati via 24 giorni. Ok. Sì, parlo il plurale perché sono stato via con un mio amico. Con tuo amico, sì. E niente, abbiamo fatto la prima tappa a Buenos Aires. Sì. Siamo stati lì 3 giorni. Ok. Poi siamo scesi in Patagonia, parte argentina ovviamente, in cui siamo stati in un parco, abbiamo visto un sacco di cose bellissime. Certo. Poi abbiamo sconfinato, siamo andati di là in Cile, abbiamo visto delle altre cose molto belle. E poi siamo tornati su a Santiago del Cile per altri 3 giorni. Perfetto, ora adesso ragazzi, visto che adesso abbiamo fatto un quadro generale del viaggio che c'è stato e di cose che magari si possono vedere in quelle zone, se avete ovviamente domande, il numero l'abbiamo detto prima, 392 900 0202. Allora partiamo 9 minuti dopo le 13 in diretta qui, iniziamo così dandoci la carica. Anche se mi va, dico come il Collazio che non mi va, sei su Radio Sound On The Mic. Ragazzi, le frequenze più argentine di Ferrara siamo noi qui a Radio Sound. Siamo qua con te, un mio amico che insomma è stato a fare un giro in Argentina, e ho detto vieni in radio, me ne parli un po', così insomma condividiamo insieme ai nostri ascoltatori che tutti i giorni ci ascoltano e vogliono sapere di queste cose, no? Vogliono viaggiare anche loro un po' con la mente e capire quello che succede nel mondo. Allora, sei arrivato a Buenos Aires, dicevi quando sei arrivato a Buenos Aires? Il 12 gennaio. Quindi a poche settimane dalla vittoria del mondiale dell'Argentina. Esatto. C'era casino o non c'era casino? Allora, il casino non c'era, nel senso non stavano ancora, non stavano più festeggiando in maniera grossa, però l'avevano appena vinto, quindi si vedeva bene che c'era l'atmosfera quella buona. Sì, era ancora allegra. Ok. Com'è Buenos Aires? È un grande caos, cioè una metropoli gigante con... mi hanno detto che è molto multietnica. Sì, vero. È l'Europa portata in Sud America, quindi a livello architettonico, a livello di persone c'è tanta Europa, però c'è anche ovviamente l'influenza sudamericana, quindi provate a immaginare un mix delle due cose che è un po' strano da dire, però è così. Ok. Io mi sono preparato qualcosa a riguardo l'Argentina, adesso tra poco vi dico un po' di curiosità. Ad esempio il nome Argentina. Sì, questo non la so. Questa è bellissima, anzi se la vuoi usare per i tuoi video, siccome fai video su YouTube e tutti i contenuti sui tuoi social, questa qua potresti utilizzarla come intro, no? Okay. Il nome Argentina viene dal latino argentum ed è legato alla leggenda della Sierra della Plata, una montagna ricca appunto di argento che raggiunse la Spagna convincendo i colonizzatori europei che il paese fosse pieno del prezioso metallo.
Nel 1536 il nome Argentina fu stampato per la prima volta su una mappa veneziana e da lì non se n'è più, non hanno più cambiato, l'hanno tenuto così e quindi la terra dell'argento dicevano. Ma non era vero, c'era solo quella montagna lì alla fine, quindi non era vero. Dopo Buenos Aires, dove ti sei spostato? Siamo scesi a El Calafate, piena Patagonia. In Patagonia, Piena quindi Patagonia più al sud, no? Molto più a sud. Ok. Sì. Sono 3 ore di volo che possono sembrare poche, ma sono un sacco di chilometri. 3 ore di volo sono un bel po', certo. E arrivati appunto a El Calafate e poi ci siamo spostati subito in un altro paese lì vicino, anche lì vicino per modo di dire perché Sì. le distanze sono infinite, che si chiama El Chaltén. Ok. E qua siamo stati 3 giorni a fare dei trekking giornalieri nelle cime più famose, forse tra le più famose che ci sono al mondo. Figo. E quanto avete camminato al giorno? Una ventina di chilometri più o meno al giorno. Classico, ci sta, giusto? Il ventino di chilometri per il pellegrino è il minimo che possa fare, giusto? Esatto. Però mi hai detto che non ci sei stato alla cima più alta dell'emisfero sud, che è la Concagua, che misura 6.959 metri di altitudine. Ma hai visto altre cose? Ma erano già lì in Patagonia, arrivano le Ande o no? Sì. Sono le Ande. Sempre la catena andina. Sì, Sempre sì. la catena andina, figo. Ora tra poco andremo a capire che cosa. Io voglio capire le notti lì in Patagonia, come sono andate. E tra poco ve lo svegliamo. Se avete domande appunto sulla Argentina, fatecele pure. Vedo che sono già arrivati dei messaggi. Saluto Manu, saluto il buon Max che c'è sempre. Buongiorno ragazzuolo anche a te. E continuiamo. Arriva Sean Paul. Senti qua. Mi sono scordato di dire una cosa, che a Buenos Aires esiste ha un record Buenos Aires tra le cose, che è quello di possedere la strada più larga del mondo. Assolutamente sì. L'avenida del 9 de Julio, no? Che è quella principale dove c'è l'obelisco, per capirci, dove avete visto le 1000 immagini del mondiale, erano tutti là. Esatto. È larga 140 metri questa, e quindi pensatela piena di gente. È molto larga da vedere dal vivo, no? Pensate ad attraversarla che ci vogliono 5-10 minuti. 5 minuti ad attraversarla. 5 minuti no, però noi l'abbiamo attraversata diverse volte da una parte all'altra ed è infinita, non finisce mai. Infatti sì, sono 9 corsie per lato. Sono tante 9 corsie per lato. E quindi c'è un gran caos, come è giusto che sia, perché il Sud America è così, e c'è quel caos lì, c'è il caos anche dentro lì. Ma le notti, dove passavate le notti in Patagonia? Cioè, dove l'avete passate? In tenda, in ostelli, in pod? Dove siete stati? Beh, allora, nella prima metà, quando eravamo nella Patagonia argentina, in ostelli, quindi una cosa abbastanza normale. Ok. Invece, quando ci siamo spostati poi in Patagonia cilena, che abbiamo fatto questo trekking di 6 giorni in un parco, abbiamo alternato tenda e rifugio, quindi abbiamo fatto 3 notti in tenda e 2 notti in 2 rifugi bellissimi. Allora ti chiedo, le stelle come sono lì? Allora, ecco, questa è una domanda che a tutti mi tocca dare una delusione, perché io non le ho mai viste le stelle, perché il sole iniziava a venire su verso le 5 della mattina, quindi noi eravamo ancora a letto. No! E alle 11 c'era ancora luce, e quindi vi lascio immaginare quante ore di buio ci fossero, 0 praticamente. Cioè, sempre luce avevi? Era sempre luce, sempre. Mamma sempre mia, luce. quindi sei sempre. Quindi Sì. peccato. Esatto. Però, bello è aver tutto illuminato, sempre anche per. Ti permette di camminare di più. Tantissimo. Infatti, no, hai più luce durante il giorno, quindi cammini di più, è più figo. Esatto. Dai, mi piace come cosa. E cosa si mangia in Patagonia? Allora, io ho riscontrato che c'è la nostra cucina, praticamente la cucina italiana, Sì. super modificata per le abitudini sudamericane, quindi Ok. trovate anziché la bistecca milanese, la milanesa, con dentro un sacco di cose che non c'entrano niente. La bistecca alla milanesa, signori, molto bene. Delle pizze con delle facce assurde, buone, però non è la nostra pizza. Ok. Insomma, carne, ovviamente la carne lava di brutto. Ed è Di molto cosa? buona. Di cosa tipo? Mucca, pecora, ho mangiato anche il guanaco, che è il compare del lama. È tipo un'alpaca, però Esatto, ok. esatto. Però un'altra cosa ancora, non è un'alpaca. Esatto, è sempre la stessa famiglia, molto simile, un po' più bello secondo me anche. Però È buono? È buono. È buono, si mangia. sì. Sono Sì. gli animalisti. Mamma mia, cosa che raga, hanno detto. È una cosa che funziona, ma la mangiano, cosa vuoi mai? Capisco. E adesso ci fermiamo un attimo. Adesso vorrei lasciarvi lì un attimo e farvi capire che oltre alla Patagonia dopo si sono spostati in Cile, e in fuori onda ne abbiamo parlato un po' di che area si respira in Cile. Rimanete lì se avete domande da fare sull'Argentina e sulla Patagonia. 392 900 0202. Ora arrivano i Coldplay con Trouble on the Mic, un programma gentilissimo.
Allora, prima di spostarci in Cile, no? Dove siete stati te, e com'è il tuo amico? Si chiama? Giacomo. Con Giacomo. Voglio dire una cosa, no? In Argentina sappiamo questa cosa qua, che è uno dei paesi al mondo con più italiani. Esatto. Tantissimi italiani che si sono appunto trasferiti e emigrati appunto in Argentina. La maggior parte dei quali provenienti da appunto Italia-Spagna. Pensa che nel 1920 oltre il 50% degli abitanti di Buenos Aires erano nati fuori dal paese, cioè non erano autoctoni ma arrivavano da fuori, quindi tanti italiani, tanti. Però mi dicevi anche un'altra cosa. Sì, si può dire. Vabbè, certo. Abbiamo già istigato gli animalisti, adesso istighiamo anche. Ma a parte istigare, è una realtà, quindi è così. Che pare che appunto alla fine della seconda guerra mondiale tanti del Terzo Reich siano scappati a Buenos Aires. Siano fuggiti lì, ho capito. Sono cose che succedono. Tra l'altro, però, invece una curiosità per alleggerire un attimo, carina, è che l'Argentina ha inventato la biro. La biro, la penna biro, la penna sfera, è stata inventata lì. Il 29 settembre 1938 portano lì la penna sfera. Sempre in Argentina, alla fine del XIX secolo, Juan Kovacevic, nato in Croazia e naturalizzato argentino, sviluppò e mise a punto il sistema di identificazione delle persone grazie alle impronte digitali. Che robe. Poi vabbè, prima presidente donna, insomma, ne ha fatte di tutti i colori. In Argentina di movimento sociale ce n'è parecchio. Appunto, la gente, come la vedi la gente? C'è stata una differenza tra città, poi in Patagonia, a livello di socializzazione? Beh, allora sicuramente in Patagonia poco contatto con i locals perché è molto turistica la situazione, quindi hai poco il contatto con loro. Invece tra Buenos Aires e Santiago, dove poi siamo andati, abbiamo capito veramente bene com'è la situazione in Sud America, e purtroppo non è delle più felici, quindi certo, si percepisce proprio che c'è della difficoltà nell'aria. Hanno due modi completamente diversi di reagire alla situazione, da mio modo di vedere, per quello che ho potuto capire. Però sì, diciamo che capisci che noi qua in Europa forse siamo tanto fortunati e non ce ne rendiamo conto sempre. Per quello dobbiamo viaggiare, per capire un po' quello che succede attorno a noi e dire vabbè, non stiamo poi così male. Esatto, no? esatto. È sempre così, l'erba del vicino è sempre la più verde, no? Uno pensa, invece non è sempre così. Magari da altri paesi si può imparare, da altri no, però è una cosa, il viaggiare ti apre la mente, ti fa capire che poi nel mondo insomma ci sono tante cose belle. Uno dei simboli dell'Argentina è il tango. Io adoro il tango. Hai visto qualcosa? Assolutamente sì. Assolutamente sì. Vedi? Hai visto qualcosa? Allora aspetta, facciamo così. Di tango ne voglio parlare dopo, perché il tango a me piace. Spero anche a voi. Se avete altre domande e curiosità, 392 900 0202. Noi ci fermiamo un secondino. Ci sentiamo tra poco. Allora, siccome io tra gli ascoltatori c'ho gente che balla la salsa, perché io ormai so tutto dei miei ascoltatori, no? So cosa fanno durante il giorno e tutto. C'è Bettina che è una salsera, lei balla la salsa, e mi ha appena scritto un messaggio per te, mi ha detto guarda, il tango bellissimo ma è troppo elegante, di classe, sarai negata secondo lei. E tu mi hai confermato una cosa, cioè ne hai visti due per strada, sei uscito nel quartiere Boca, che è uno dei quartieri più carichi, no, di Buenos Aires, dove c'erano questi due qua che ballavano il tango. C'erano due tangheri. Che sensazione tipo ti danno due ballerini del genere? Tanto secondo me erano o dei professionisti o molto bravi, quindi era proprio ai massimi livelli ed erano di una sensualità e di un'eleganza incredibile. Sai che a me è successa una volta, ero qui a Ferrara e non so se la facciano ancora, all'Arci Bolognesi qua a Ferrara, ogni venerdì, un venerdì al mese facevano la milonga. Ok. E siamo capitati per caso, non è che siamo andati là apposta, siamo capitati per caso lì che volevamo prenderci qualcosa da bere, e ci è capitata la milonga e vedevo un sacco di gente che ballava il tango. Sono rimasto incantato a vedere queste coppie che si amavano mentre ballavano. Poi adesso però tu mi hai fatto vedere questo video di Boca e ho detto si amavano ancora di più. Quindi era una cosa all'ennesima potenza. Ma secondo te, no? Visto che poi hai girato, hai passato un po' le zone, quindi hai visto anche tu, hai toccato con mano l'aria che si respira a Buenos Aires e in Argentina in generale.
perché secondo te sono così legati alla musica e riescono ad esprimerla in quel modo lì? Cioè, ce l'hanno proprio dentro. Perché secondo te? Questa è una bella domanda. Sicuramente hanno tanta passionalità e la mettono su tutto. Sì. E la musica casca dentro anche lei, insieme allo sport, insieme a altre cose. Dirti perché siano così viscerali non è facile. Sicuramente hanno meno freni inibitori di noi, secondo me. C'è un'altra cultura, sì, ma andiamo proprio nello specifico. Secondo me, ho fatto una riflessione a riguardo. Quando un popolo, una civiltà, un gruppo di persone che abitano in uno stato, in un paese, roba del genere, vivono la cultura di quel paese. Se guardiamo tutta la storia dell'Argentina dal 500, quando appunto sono stati invasi dai conquistadores, no? Hanno sofferto tantissimo e molti popoli hanno trovato modo di stare meglio con la musica. Vedi il blues per gli afroamericani e vedi appunto il tango, vedi i latinoamericani per il Sud America. Vero? La musica che ti fa riprendere un po' una boccata d'aria. Certo, ti dà quell'attimo di svago, di esatto. liberamento dalle tensioni. Ragazzi, rimanete lì perché adesso andiamo in Cile. Tra poco ci spostiamo in Cile e capiamo come vivevano in Cile. Dimmi 3 parole che descrivono la Patagonia. È difficile questo. Dai, 3 parole così, le prime 3 che ti vengono in mente. Ghiaccio. Ok, ghiaccio, vedi? C'è il ghiaccio in Patagonia, ragazzi. Ghiaccio. Arroganza. L'arroganza. Una natura okay. arrogante così non l'ho mai vista. Ok. E spazio. E spazio, tanto spazio. Tantissimo. Ok. Hai incontrato tanta gente in Patagonia o poca? Dipendeva dai posti. I posti più gettonati era come essere in Dolomiti da noi, quindi un sacco di persone, sì. E invece tanti altri ce li siamo goduti proprio a bestia da soli. Bello, ci piace. Sì. E qual è stata la giornata, la cosa che ti è piaciuta di più e che ti porterai sempre nel cuore in Patagonia? È del ghiaccio, come ti dicevo prima, è stato un ghiacciaio. Il ghiacciaio, quello, com'è che si chiama quello? Il Perito Moreno. Il Perito Moreno, sì. Esatto. Il ghiacciaio più grande del mondo. Ma è stato, cioè, si è accorciato? Ti hanno detto qualcosa? No, quello lì è in controtendenza rispetto a tutti i ghiacciai che ci sono al mondo. È l'unico che sta crescendo ancora. Sta lui crescendo? regolarmente cresce perché ha la fortuna che le precipitazioni arrivano dal Pacifico, Sì. scaricano sulle Ande e quindi continuano a creargli acqua. E quindi lui continua a venire avanti. Ah, quindi c'è speranza, perché il ghiacciaio lì non è come le Dolomiti da noi che stanno, o le Alpi da noi che si stanno accorciando, anzi ho sentito una notizia l'altro giorno che lo zero termico è arrivato a 3000 metri, cioè una roba brutta, e invece lì no, il ghiacciaio lì dell'Argentina no. È bello, ho visto un paio di foto, tutto azzurro, questo azzurro che... È un azzurro che non vedi da nessuna parte. No, non è reale. Io quando ero là, tutti gli azzurri che vedevo, anche quelli dell'acqua, dicevo sempre: questo qua non è un colore reale, cioè non è vero, non sto vedendo una cosa vera, non è possibile. È bello quella cosa lì. Infatti, sì. Mi incuriosisce molto quella cosa. E invece altri momenti della Patagonia, c'è stato un momento di crisi mentre camminavate oppure no? Di crisi dovuto a problemi no. Stanchezza. No, quello neanche tanto. Crisi perché là comunque il meteo è folle, è veramente folle. Okay. E quindi lì ti devi mettere nell'ordine di idee che non ci sarà mai lo stesso meteo per tutto il giorno e che devi sempre far fronte a cambiamenti, pioggia, vento. Cavoli, quindi disastro. Mattina sole 20 gradi, pomeriggio -2. Esatto. Veramente? No, -2 no, però è capitato in un frangente che eravamo con la grandine in testa, il sole, l'arcobaleno sul lago e un vento della Madonna. Cioè non ci si capiva più niente, eravamo in estasi perché era una meraviglia, però oggettivamente se uno non è abituato è un macello da gestire. Disastro, certo, Sì. certo. Cavoli, quindi se andate in Patagonia dovete vestirvi a cipolla, questa è la chiave. Esatto. E soprattutto portatevi da casa degli impermeabili, quelli da mettere, togliere, che un pellegrino se li mette in borsa, ce li ha sempre. Ce li ha di default. Tipo a me non sono serviti l'ultimo, ma qui sicuramente serve. Tu dici al 100%, sai che il pomeriggio cambia. Sì, per forza. Alla notte quanto faceva freddo? Quanto arrivava la temperatura? Andava giù verso i 5-6 gradi anche, dipendeva dalle zone, però ovviamente tendenza era quella di andare sotto i 10. Perché tu sei nato era estate, no? È estate, sì. Estate, ok, quindi Piena estate. 5-6 gradi di notte, dai, estate, non male, Esatto. non male. Perché comunque c'è un'escursione termica abbastanza pesa lì, no? Sì. Il giorno quando c'è il sole, quelle poche volte che c'è il sole per tanto tempo, c'è caldo, si sta bene in pantaloncini e maglietta, poi di notte va giù
parecchio. Ok, ora ragazzi, noi dobbiamo fermarci per questa prima ora, dopo andremo a parlare del Cile. Continuate a mandarci messaggi 392 900 0202. Ora voglio regalarvi una chicca prima di chiudere questa prima ora. L'ha scritta tanti anni fa questa canzone, l'ha dedicata al suo sassofonista, è un pezzo meraviglioso. Lui ha la voce meravigliosa, ha quel groove meraviglioso, pace all'anima sua. E Pino Daniele, questa è A Testa in Giù. Proprio loro, Lettera 22, Cugini di Campagna, che hanno sorpreso tutti con questo pezzone incredibile che ha tenuto, insomma, fa cantare, è un pezzo che si canta, no Ste? Sempre con Stefano che si è fatto un giretto con un suo amico, sono andato in Argentina, poi in Cile. Siccome è un posto dove voglio andare anch'io, ho detto dai, vieni qui al radio, mi racconti un po', così mi viene voglia e ci vado. E poi vediamo quando, poi comunque ci andrò, promesso. Allora, siamo stati in Argentina in prima ora, andiamo in Cile. Ci spostiamo, quindi hai preso l'aereo da dove? No, in realtà abbiamo attraversato il confine via terra. Ecco, è proprio lì. Sì. Com'è stato attraversare la frontiera tra Argentina e Cile? Che mi hanno detto che non è che vanno d'accordissimo. Non proprio. Infatti. Poi, tra l'altro, secondo me il concetto di attraversare le frontiere non ce l'abbiamo più qua in Europa, perché ovviamente sono tutto libero. Invece lì proprio l'attraversi fisicamente, è stato molto strano. Ed è avvenuto in mezzo alla pampa, cioè in mezzo al niente, in mezzo al deserto. A un certo punto l'autobus è entrato su una strada bianca, anche lì è una cosa che noi non siamo abituati, gli autobus viaggiano su strade bianche. Primo posto era la fine dell'Argentina, quindi siamo scesi, controlli, vi dicendo. 2-3 chilometri di niente, terra di nessuno. A piedi? No, sempre sull'autobus, però comunque è terra che non è di nessuno dei due stati. E poi dopo accedi in Cile e sembra di essere veramente nel Far West. C'è il tipico bazar dove dentro mangi, dove dentro ci sono cose in vendita di qualsiasi genere. C'è il signore che lì da 100 anni seduto sulla sua sedia. Esatto, sì, è proprio quel cliché che viene rispettato. Che bello, certo. E poi, vabbè, la lingua è sempre quella, quindi vabbè, esatto. ti passa. Ma cos'è che vendevano in questo chioschetto? Cioè, le cose che vendevano lì dentro quali erano? Ti può venire in mente qualsiasi cosa e c'era dal souvenir più classico e più brutto a abbigliamento, alimentare. E veramente sembrava il Far West, cioè un tipico saloon del Far West che vediamo nei film, però era lì in Cile. Una casetta di legno in mezzo al niente. Esatto, mezza distrutta anche. E poi da lì col bus sei arrivato a Santiago direttamente? O... No. Okay. Dopo lì eravamo giù in Patagonia, siamo andati a Puerto Natales. Ok. Che è stato il paese che abbiamo usato come appoggio per andare poi a fare i 6 giorni fuori in tenda a Torres del Paine. Ah, ok. Quindi dal Cile ti sei fatto tutto il giro lì. E a che quota eri? È come essere qua da noi sulle Dolomiti, nel senso che puoi essere basso sotto i 1000 metri e le cime sono sui 3000, quindi come altezze sono un po' simili alle nostre. Perché sapevo che le città sulle Andine, in alcune, quindi immagino più a nord, sono tipo, che so, in Bolivia, la capitale, La Paz è a 3500 metri, una roba del genere. Esatto. Quindi a respirare è tosta, no? Camminare a respirare, però lì tranqui. Sì, no, lì è a livello mare. Livello mare. Sì. Andremo a capire che dopo ci spostiamo verso la capitale. Vi facciamo fare questo viaggio oggi, ragazzi. Se avete domande, sempre quello, il numero 392 900 0202. E ora, come in Pulp Fiction, ci vogliamo un twist con Chuck Berry. Sentila. Chuck Berry è sempre attuale, ragazzi, come attuali viaggi in giro. Sempre di più persone decidono di mollare un po' la vita quotidiana, un po' la routine quotidiana e viversi un po' la propria vita, viversi un po' il mondo e andarsi a fare dei giretti in giro. Ora, siccome non tutti possono farlo, allora io cosa faccio per voi? Siccome io penso a voi, penso a voi lì sul camion o a voi lì in pausa pranzo che magari vi fate un bel viaggio mentale. Il viaggio ve lo faccio fare io insieme ai miei ospiti. Con Stefano, insomma, stavamo parlando appunto della Patagonia. Ci siamo arrivati in Cile, abbiamo passato la frontiera dove ti hanno perquisito, ti hanno guardato dappertutto, ti hanno visto tutte le robe. Sei lì in mezzo al niente, cosa succede? Esatto, siamo in mezzo al niente, in un paese bellino in mezzo al niente, ok. Ma decidiamo di andare ancora di più in mezzo al niente in questo parco stupendo che si chiama Torres del Paine. Torres del Paine, Torres del Paine, ok. Esatto. E niente, siamo andati lì a trascorrere 6 giorni in mezzo alla natura quasi incontaminata, perché lì per fortuna noi umani non ci siamo, ok. Più o meno, qualche rifugio c'è ma poca roba. E penso di aver visto uno dei posti più belli che ci sono al mondo. Poi sono un appassionato di montagna, natura. Certo.
può Come capire. come ti sei organizzato con lo zaino lì? Cioè, nel senso, il cibo, le bevande, come ti sei organizzato per 6 giorni? Che stai 6 giorni in mezzo al niente, ti organizzi, no? Certo. Vai. Niente, il giorno prima di partire siamo andati nel più classico dei supermercati, abbiamo acquistato il cibo per, adesso non mi ricordo il numero di pasti, perché comunque 2 sere siamo stati in rifugio, quindi avevamo la cena del rifugio, Ok. però tutto il resto lo siamo preso su, colazioni, pranzi e cene e basta, poi dopo il bere lo prendevamo direttamente dai torrenti filtrando e quello... Torrenti filtrando, ragazzi. Ed era tutto a posto. Da Dio! Perché uno dice bevo da lì, che cosa succede? No, tutto ok. No, io prima di partire sapevo già che la Lapponia e la Patagonia avevano le acque più buone al mondo e più pulite, quindi sono andato via tranquillo. Questa è una bella informazione. Patagonia e Lapponia, acque più buone al mondo. Io Esatto. tipo non la sapevo. Beh, buona questa cosa. Quindi rimpivi le borracce da lì e... Esatto, ci riempivamo. Bella storia, bello. E si andava avanti. E anche lì le stelle zero perché zero. Sì, purtroppo sei talmente al sud, è come essere al Polo Nord, Sì. ci sono i mesi di buio e i mesi di luce, lì uguale, solo che sei nell'altro emisfero e noi avevamo un botto di luce. Cioè, non ce l'hai fatta a rimanere sveglio perché di giorno cammini tutto il giorno, arrivi la sera che eri Esatto. demolito, non ce l'hai fatta neanche una sera. Ho visto per sbaglio mezza alba. Beh, Per sbaglio, però, perché dovevo andare in bagno, sono stato per forza. comunque cagare all'alba tanta roba, ragazzi. Scusate, ma sì, ma vuoi mettere? Io l'ho fatto, poi adesso mi confesso, sì, è successo. Ero nel Sahara. Ho detto voglio guardarmi l'alba del Sahara, mi sono buttato la svegliare alle 4:30, era prestissimo. Mi sono svegliato, ho cominciato a vedere l'alba e ho detto siamo nel momento perfetto, tanto poi la seppellisco e siamo Esatto, a posto. momento topico. Magari quei momenti lì, ragazzi, non te li regala più nessuno. Già. State qua con noi, continueremo a parlare un po' di questo viaggetto, vi facciamo viaggiare anche voi. Ora vi lascio con i Negramaro, parlami d'amore. Maledetto terzo cuore, Leo Gasman, terzo cuore da Sanremo 2023. Allora, qua con Stefano eravamo arrivati al momento dove avete fatto 6 giorni in mezzo al niente e quindi cosa vi siete detti? Non è che posso stare sempre in mezzo al niente e non fare nulla, o no? Esatto. E quindi hai detto, vado in una città grande, vado a capire cosa succede. Dove siete andati? A Santiago del Cile. Santiago del Cile. Quanto ci avete messo dalla Patagonia lì? 3 ore di volo. 3 ore di volo, che sono tantissime. Ecco, le 3 ore di prima di Buenos Aires siete tornati in su. Sì, perché alla fine sono alla stessa altezza, Buenos Aires e Santiago. Sì, mi ricordo, infatti sì. E com'è Santiago? È un bel macello Santiago. È una città, cioè io l'ho trovata molto difficile per tanti motivi. Ok. Innanzitutto dal punto di vista climatico là era estate, quindi c'erano quasi 40 gradi e noi venivamo dall'inverno nostro europeo, quindi è stata un po' una mazzata. C'è da morire. Quindi vabbè, già quello che non aiuta. Però è una città difficile, cioè capisci quanto le persone facciano fatica a arrivare a sera, ci sono disordini sociali in continuazione, quindi insomma è tosta da vivere, è veramente È tosta. una città tosta da vivere. Ma cibo com'è lì? Ma più o meno siamo sulla falsariga dell'Argentina, quindi Ok. cucina abbastanza simile alla nostra, un po' taroccata. La cosa che ti ha colpito di... Guarda, parliamone però. Ne abbiamo parlato fuori onda. Cerchiamo di usare dei termini giusti. Ok. Mi parlavi di questo palazzo gigante, altissimo, Sì. uno dei palazzi più alti del mondo che si trova lì. Esatto. E sotto c'era un centro commerciale e tu ti sei accorto di una roba. Esatto, sì, il palazzo, lo Sky Costanera, sotto a questo mall all'americana, quindi questo centro commerciale devastantemente grande. Ok. E essendo a più piani, appunto, ci sono dei parapetti a tutti i piani dove avevo notato delle grate e pensavo fossero messe lì per far sì che insomma i malintenzionati non andassero a distruggere i negozi. Però poi parlando con un nostro amico che viveva là ci ha raccontato che insomma lì succedono delle cose un po' più spiacevoli. Diciamo che la gente è disperata, la gente è molto disperata e trova lì il modo per finire una vita di stenti magari. Esatto. Però sono abituati. La cosa assurda è che lì sono abituati a questa cosa. Sì, cioè I negozi hanno i lenzuoli già pronti per... esatto. Mamma mia. Perché appena succede la cosa coprono tutto in modo che il capitalismo possa procedere. Procedere e andare avanti. Perché comunque la gente va lì a fare questa cosa perché quello è un po' il simbolo del capitalismo. Certo. Brutto, ragazzi, sicuramente. Guardiamo a casa nostra, noi stiamo bene a casa nostra. Assolutamente. Siamo stati fortunati a nascere in questo posto. Vediamo da altre parti dove il disagio è vero e proprio. Andiamo avanti, alleggeriamo. Rescue Me, Fontella Bar.
parlavamo in fuori onda di quello che ti sei mangiato un po' in Cile. Allora, hai trovato i dolci buonissimi del Cile, io direi lo stato con i dolciumi più buoni, no? Dicono. Saltano fuori le peggio cose fuori onda proprio. Infatti diciamo, che dolcino hai trovato? Mi hanno spacciato questo dolce chiamato Celestino. Io Sì. non so se sia una cosa di quel ristorante o se sia una cosa Allora, cilena. io sono andato a controllare e non ho trovato nulla che si chiami Celestino. Ti hanno fregato. Mi hanno fregato, Assolutamente sì. Il Celestino. Ok, che cosa c'era dentro sto Celestino? C'era una crepe, del gelato, Ok. una crema di rum, un po' di pan di Spagna, Ok. tutto mischiato così insieme. Buono alla fine, tutto Vabbè, odore. quando la Però- fame è fame, è buono tutto. Assolutamente. Tu quei chilometri ti sei fatto, andava bene qualsiasi cosa. Esatto. E quindi il Celestino. Perché tu poi mi dicevi sta cosa che danno nomi italiani a tutto, Esatto, al esatto, cibo, esatto. Sì, per sì. renderlo, che ne so, appetibile un po' anche Sì, sì. a quelli che prendono i dolci. Esatto. Oh, mi Che dia si un dolce tipico, guardi, le do un Celestino. È il dolce più preso da tutti. Qua è il nostro dolce tipico, buonissimo. Come si chiama? Celestino. Siamo andati a vedere su Google, non l'abbiamo trovato. Non esiste. Quindi un crossover di dolci italiani, crepe, pan di Spagna, roba varia. Esatto, messi tutto insieme. mollato lì. Sì. E un altro cibo è un cibo che non ti è piaciuto in Cile, proprio che non ce l'hai fatta. Ma in realtà mi è piaciuto tutto e che hanno lo stesso problema, come dicevamo prima, che hanno in Portogallo, che mettono coriandolo in qualsiasi piatto e quindi vanno a rovinare magari una cosa che è buona, coriandolo a go-go, quindi un gusto assurdo. Allora, facciamo questa. Ma si può mangiare il coriandolo? Ma che spezia è? Ma non si può mettere il coriandolo da nessuna parte. È una spezia inutile, una spezia che rovina e basta. Esatto. Ma non puoi mangiare. Ma poi la gente che si mangia il coriandolo non ha senso mangiare il coriandolo. Io capisco che magari ti richiama delle cose, ma cioè, non si sposa con niente. Con niente, proprio è a sproposito secondo me in qualsiasi piatto che ho provato. Infatti, se non ricordo male, in una puntata di Masterchef sentivo proprio o Cannavacciuolo o Barbieri, non mi ricordo, con uno dei concorrenti che gli disse: ma ci hai messo il coriandolo perché? E infatti è quello che ci chiediamo noi in Cile: perché mettete il coriandolo? O in tutti i paesi del Sud America il coriandolo viene molto usato, ma è brutto, è una spezia che non ce la fa. Voi a casa non so se vi piace il coriandolo, lo mettete ovunque oppure no. Scrivetecelo, 392 900 0202 e ce lo fate sapere. Ma cose mondane a Santiago del Cile? Non siamo usciti tanto la sera perché non era molto indicato star fuori. Cioè, è quindi- proprio quella situazione lì, cioè non puoi. Sì, cioè magari tu uscivi anche, non succedeva niente, ma meglio se stavi in hotel. Ho capito. Cenavamo, siamo andati una sera abbastanza lontano dal centro perché un nostro amico ci ha indicato un ristorante peruviano buonissimo. Ok. Però siamo andati là in taxi, tornati in taxi all'hotel e fine, perché ci hanno detto appunto di sera rimanete in posti Affollati magari. No, neanche. no, e non affollati. Ok, cioè, neanche, No, no. proprio meglio stare al sicuro. Fai a casa, fatti i castò e Esatto. così è andata, Esatto. così è andata, va bene. Ci torneresti in queste zone? A Santiago proprio no, cioè nel senso ci sono andato perché come ti dicevo volevo vedere com'era la situazione, Certo. con i miei occhi volevo capire com'è stare in un posto del genere. Ci tornerei assolutamente no. E invece in Argentina, Buenos Aires e il resto? Beh, Buenos Aires ci tornerei, sì. Buenos Aires ci torneresti? Sì. Perché se vedi così, la domanda te la fai, no? Quando vai in un posto, io la prima cosa che faccio appena torno, dico: ci tornerei in sto posto? Sì, no. Posto che ci consigliavamo prima in fuori onda era il Marocco, no? Io te lo consiglio vivamente, anche perché la gente lì è bella. Ma La gente infatti- dice uno può pensare di no, e invece l'ospite in Marocco è il primo posto, perciò si sta molto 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 bene. Top. Rimanete lì ragazzi, perché adesso continuiamo con la musica, stiamo qua fino alle 15, adesso dobbiamo mandare un po' di pubblicità, ma prima vi lascio con i Raconteurs, Steady e She Goes. Questo è On The Mic e sei su sempre l'ultimo. Ragazzi, allora oggi vi abbiamo fatto fare un giro per il mondo, dall'altra parte del mondo, precisamente in Sud America, tra l'Argentina e il Cile. Per vedere questi contenuti, oggi ne abbiamo parlato, però per vedere quello che è successo, quando e come potremo andare a vedere. Ok,
Allora, sto mettendo su YouTube un po' alla volta le varie puntate. Lo so, infatti. Quindi è già uscita la prima puntata, quella legata a Buenos Aires, quella si può già vedere. Lunedì uscirà la seconda, in cui ci saranno un bel po' di montagne, quindi si va sul mio. Ok. E poi le altre un po' alla volta le sto facendo. Stefano Marchi, lo trovate come Stefano Marchi sia su YouTube, su Instagram, sia anche su Facebook. Sì, ma no. Per noi boomer. Sì, ma no. Sì, ma no. Quindi Instagram e YouTube trovate appunto questi contenuti se volete farvi un po' una cosa generale di quello che succede là, ma con gli occhi di Stefano, che insomma l'ha vissuto in prima persona. Abbiamo parlato oggi delle cose che accadono, quindi dai, mi ha incuriosito, io andrò a vedermelo sicuro. E prossimo viaggio? Allora, il prossimo non lo dico perché non si stanno allineando delle cose che volevo fare, quindi per scaramanzia sto zitto, però dopo vado a fare una cosa che volevo invitarti, ma mi hai già detto che... Ho dovuto rimandare, non lo dico neanch'io, ho dovuto rimandare, ma andrò a fine stagione estiva, ci vado. Ok, quindi non posso dirlo neanch'io? No, non diciamo, okay, dai, quindi... non diciamo dove andiamo. Dico solo che sto via adesso per 2 mesetti. Ecco, sì. Okay. Diciamo che la costante è che si cammina. Esatto, poi per il resto ci guardiamo, dai. Grazie Stefano di essere rimasto qua con me. Ci sentiamo tra poco per i saluti, ragazzi. Rimanete lì. Vi lascio con loro. Anzi, loro lo dicono proprio: lasciami. Sono in moda. Senti. Stefano, grazie di essere rimasto qua con me quest'oggi. Mi hai fatto compagnia e mi hai raccontato di un bel viaggio. Ci sentiamo, ci vediamo quando vuoi. Ok. Grazie mille, in bocca al lupo per i tuoi prossimi viaggi. Ragazzi, noi ci sentiamo invece domani. Domani abbiamo un ospite, non vi dico chi. Mi raccomando, dalle 13 alle 15, stesso posto, stessa ora. Ricordatevi che la gentilezza salverà il mondo. A domani, ragazzi, ciao. Ciao a tutti.